Ciao a tutti e ben ritornati in questo nuovo video Guardate che ho mangiato dalla mia mano E' la prima volta, non hanno mai mangiato dalla mia mano La piccolina non l'ha fatto, però l'hanno fatto Dolly e Dudu Dudu mostra dentro, si esce Aspettate, tanto c'è tempo Ce lo metto qui, così Alla piccolina però ce lo metto dentro perché Lei non ce lo prende dalla mia mano Però quando è più grande ce lo voglio Voglio provarci Eccolo Adesso ce lo diamo anche la piccolina Vediamo se viene dalla mia mano Voglio provarci Ci provo poi, se non viene Te lo metto dentro Vabbè, la piccolina non viene Vabbè, ce lo metto qui Vabbè, la piccolina non viene